Benvenuti a Brolalla. Classificata. In linea. Formazione. 3, 2, 1. Rissa. Votfar. Cassidy. Orion. Signore Vrax. Di Grignare. Regina Nai. Attori. Signore Roland. Scarlatta. Paglia. Adia. Sentinella. Lucien. Teros. Brin. Asuri. Barrazza. Brace. Azot. Indiscreti Nuovo Mondo, oggi. Ulgrim. Diana. Gialla. Cor. Vushan. Val. Ragni. Attraversare. Miraggio. Nulla. Mordech. Yumiko. Artemis. Caspian. Sidra. Quesul. Kaia. Kaia. Isaia. Giro. Linfei. Zariel. Reimen. Crepuscolo. Pai. Thor. Petra. Vettore. Cavaliere di pala. Cavaliere nero. Re. Cavaliere. Cavaliere dello spettro. Cavaliere della peste. Maga. Globox. Barbara. Ragazzo infernale. Nimue. Daimyo. Gruac. Finlandese. Jake. Gomma da masticare principessa. John Cena. Becky Lynch. Boschi di Savier. La roccia. Casuale. Il giocatore 2 vince. La roccia. La roccia. La roccia. La roccia. La roccia. Grazie.